Perché la poesia è importante? Perché se non diventi, tu come ti chiami? Flavio. Flavio, se tu non diventi pienamente poeta, poeta di te stesso, non ti sai manco governare. Perché sai chi è che ti governa? Forse che tu manco conosci. Il poeta è colui che non si fa governare dalle categorie già predisposte dai sistemi di potere. Il poeta e il potere non possono coabitare nella stessa casa. Dove c'è il poeta non c'è il potere. Lo puoi uccidere, il poeta, certo. Ma non puoi sottometterlo. Perché il poeta ha una visione più grande della tua. Tu puoi diventare uno scimmione grande e rabbioso e lo puoi anche stritolare. Ma tu rimani uno scimmione. Lui vola in cielo, in mezzo alle stelle, ti guarda dall'alto sorridendo. Perché non è più lì. E quando già gli stritolavi il collo, lui non era lì, ti guardava dall'alto con un po' di commiserazione, dicendo, tu sei un uomo e vivi come un bruto, ti sei ridotto un disgraziato. Ricordatevi, non usciamo dai nostri problemi con un pensiero piccolo, ci usciamo con un pensiero grande, più grande di quello che ha costruito i nostri miserabili problemini in cui ci identifichiamo.